Hai paura o meno? Chiedi ai cento se sono debole. Presto sapremo chi ha ragione. Avvio. Non l'hai fatto che lo fossi, davvero? Non l'hai fatto che lo fossi. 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 Vieni quell'urido grugno lontano dal Southside? Qualunque cosa mi attenda, ho visto di peggio. Ma ti sconfiggerò. Avvio. Avanti, mandami K.O. se ci riesci. Vittoria di Hellboy. Avvio. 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 Avvio.